secondo round eccoci per i veri tenitori rotella la sversa ovvero sì siamo ciò più fiato si appoggia i piedi qua e si fanno l'incontrario ci vuole un po' per la preparazione non fuggi tocca a farlo scalazzo vediamo la promessa ci chiedi a tutto se mi guardo lo specchio la cuore cattivista non vincendo e tu ci vai a letto ma dalla terra non ci esce non ci faccia me se penso solamente al sesso dal cash volevo cambiare il mondo ma mi hanno cambiato loro volevo essere qualcuno ma ora non l'ho vissuto e io non so se è un figlio o capito cammino stare c'è il sangue crescente e canse e attraversa ah ah e sono perso che io voglio che faccia parte la mano ma lo devo un filo ah vorrei saltare lazio anned ma mica solo un biet' no ma le cosa fare non capito è fare lo strive c'è un comodino Sì, non tu scappi meglio Michio, Michio Pagliamo